4, 3, 2, 1, vai! Accendo sinistra, accendo destro, sinistra 6, 50 e molta attenzione in ritarda, sinistra 2, punta fuori sinistra 2, punta fuori e sinistra 6, piena, 50 e destra 3 e destra 3, e destra 6, 30 e molta attenzione, sinistra 2 veloce, apri vai, molta attenzione, sinistra 2, apri vai 200 destri e destra 6, piena, fidati e subito, sinistra 4, corda, via dentro destra 6, piena, fidati e sinistra 4, corda, via dentro in sinistra 5, subito, arrel, sacrifica sinistra 5 per destra 3, veloce sale e arrel, sinistra 6, chiude 5, lunga, pieno, stai largo 200 accendo destro e sinistra 4, suddosso, porta fuori, 50 via accendo sinistro 30 e sinistra 5 subito destra 5, non taglia e accendo sinistro, accendo destro e subito, subito, sacrifica sinistra 3 per molta attenzione, Castagno sinistra 1, sale, scornista 200, stai a destra buono sì sinistra 6, piena, stai a destra 100 e destra 6, piena, 200 c'è l'avvallamento nel mezzo e molta attenzione questa ritarda, destra 3, sale, 50 eccolo destra 3, sale, 50 e accendo destro in accendo sinistro e ancora accendo sinistro e molta attenzione destra e sinistra su rotoballa subito destra 6 subito sinistra 4 corta, scende 100 e via dentro sacrifica l'accendo sinistro e ricorda rotoballa destra e sinistra 100 dai ora giù per la serra Ema stacca sinistra 4 sconnessa serra veloce 20 destra 3, 50 a modo ora sinistra 6 in accendo sinistro e subito subito destra 5 e subito molta attenzione destra 3 molta attenzione destra 3 20 in destra 3 molta attenzione e subito subito sinistra 2 scende buono così in accendo destro in accendo sinistro accendo destro per per la sinistra 5 tieni corta piena 30 bravo bravo sinistra 5 200 e molta attenzione sacrifica il primo destra 6 molta attenzione destra 4 ora in sinistra 1 destra 1 su rotoballa e sinistra 6 piena 200 l'accendo sinistro e ricorda l'inglese del parcheggio sinistra 1 destra 1 e sinistra 1 vai 300 pieni suddosso pieno stacca per destra 2 destra 2 bravo accendo sinistro pieno 50 così sinistra 5 lunga scorre scorre 100 e ancora un'altra sinistra 5 lunga 50 e sacrifica sinistra 5 per destra 2 occhio scende interno 100 bravo accendo destro per accendo destro e stacca a rote dritte a ritardo a sinistra 3 gira dentro stacca a rote dritte sinistra 3 gira dentro e subito sinistra 3 corda veloce 100 accendo destro sinistra 6 piena 30 accendo destro e sacrifica sinistra 6 piena in molta attenzione alla strada destra 2 gira dentro 100 e sinistra 4 pieni veloce 150 sinistra 4 pieni veloce 150 molta attenzione stacca a ritardo a sinistra 2 sale questa è quella famosa scivola dai destra 5 piena doppia 100 e destra 4 butta fuori corda 30 destra 4 butta fuori corda 30 sinistra 6 chiude 5 corda 50 e destra 6 chiude 5 destra 6 subito subito destra 6 questa e subito subito destra 4 lunga lunga 20 sinistra 5 piena corda e subito destra 5 fidati fidati pieni 300 via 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 dentro anche troppo vai così sinistra 5 sinistra 5 e al ponte stacca sacrifica sinistra 4 porta fuori e subito sinistra 2 corda destra 4 veloce sale 50 ritarda sinistra 2 corda 100 sta in marcia così fidati destra 5 fidati destra 5 e ritarda destra 2 chiude tanto su fine sinistra 4 ai Grazie.